Benvenuti, buon fine settimana. Oggi, insomma, settimana che ci accompagna a Pasqua, una settimana bella, importante, ma una settimana anche di tanti fatti da raccontare all'interno della nostra trasmissione. Nell'anteprima ho scelto di dedicare uno spazio alla questione di Sigonella, al caso di Sigonella. Il ministro della Difesa, Guido Crosetto, diciamo, con un atto politico importante, forte, ha detto che gli aerei da combattimento americani non possono atterrare a Sigonella, cioè ha vietato l'atterraggio a Sigonella. Un gesto che ha riportato alla mente di molti una famosa storia che accadde nel 1985, il primo no dell'Italia agli Stati Uniti, proprio con protagonista la base di Sigonella. Allora il Presidente del Consiglio era Bettino Craxi. Questa vicenda e questa storia è stata raccontata tante volte, ma è diventata anche il racconto di un libro che vi faccio vedere, eccolo qua, magari vi faccio vedere anche la copertina ecco, ingrandita. Il libro è L'ora che manca alla storia, Sigonella 40 anni dopo, quando l'Italia disse no agli Stati Uniti. Con noi c'è uno degli autori di questo libro, che è Salvo Fleres, collega, giornalista, scrittore, ex politico. Non si finisce mai, Salvo, di essere politici, però tutti i difetti, cioè, tutti. E in collegamento abbiamo l'ex ministro della Difesa degli anni 80, Salvo Andò, socialista, insomma, che conosceva bene ovviamente anche un po' il carattere, le sfaccettature di Bettino Craxi. Benvenuto, professore Andò. Sentiamo un po' di rumore di sottofondo. Allora, Salvo, raccontiamo un po', perché è stato facile, no? Partiamo insomma dall'attualità, partiamo da questo racconto. È stato, diciamo, quasi automatico, no? In questi giorni collegare il no di Craxi al no di Crosetto. In realtà questa vicenda non solo ovviamente ha delle premesse totalmente diverse, dei contesti storici totalmente diversi anche politici ovviamente, ma sono due vicende profondamente diverse, cioè accostarle è stato un errore. Decisamente sì, perché la vicenda di Sigonella di 40 anni fa, la famosa Ora che manca alla storia di cui parla il libro che hai citato, nasce da un no non all'atterraggio dell'aereo egiziano, che aveva altre ragioni, ma nasce da un no alla consegna dei sequestratori dell'Achille Lauro al governo americano. Una consegna che il governo americano, attraverso Reagan, che era il presidente degli Stati Uniti, aveva, come dire, organizzato senza tenere conto delle competenze italiane e senza tenere conto del fatto che l'episodio del sequestro dell'Achille Lauro era un episodio tutto italiano relativamente all'aspetto criminale, giuridico della vicenda, perché l'Achille Lauro era una nave che batteva bandiere italiane, eccetera. Il no, l'Italia aveva tentato di dirlo, di comunicarlo, non tanto agli Stati Uniti nella prima fase, quanto ai piloti dell'aereo della Egypt Air, a bordo del quale c'erano i terroristi e i negoziatori della vicenda dell'Achille Lauro, perché era un aereo civile, quindi diciamo non fu un fatto all'inizio un fatto politico, fu un fatto tecnico. Sigonella è un aeroporto militare, un aereo civile, salvo che in particolari condizioni, non poteva atterrare a Sigonella. Però successe come dire, il granellino di sabbia, esatto, nell'ingranaggio, perché mentre la torre di controllo di Sigonella comunicava il divieto di atterraggio, l'aereo egiziano comunicò a sua volta che aveva finito il carburante e a quel punto non si poté negare l'atterraggio a Sigonella. L'aereo egiziano, a bordo del quale c'erano i sequestratori e i negoziatori della vicenda Achille Lauro, atterrò, e dietro a seguire atterrarono due aerei americani, due C-141, a bordo dei quali c'erano i militari della Delta Force, uno dei gruppi dei militari, ecco, dei militari più attrezzati, più armati, perché volevano più preparati. Quelle persone là dentro? Ecco, li volevano perché, e qui bisognerebbe fare un passo indietro non brevissimo, perché
loro addebitavano ai due negoziatori in particolare, cioè ad Abu Abbas e ad Hani el-Hassan, che erano stati mandati da Arafat su sollecitazione del governo italiano, in particolare di Craxi e di Andreotti, a negoziare la liberazione dell'Achille Lauro. Invece gli americani addebitavano a loro quello che ancora non si sapeva o non si sapeva fino in fondo, cioè l'uccisione di un passeggero dell'Achille Lauro, che era un passeggero americano che si chiamava Leon Klinghoffer, che era stato ucciso a bordo dell'Achille Lauro. Ma Klinghoffer non era, come abbiamo potuto documentare, gli americani nel di libro, fatto volevano farsi la loro giustizia, no? Cioè volevano questi prigionieri, sì, cioè volevano questi terroristi fatti prigionieri da loro, quindi volevano prenderli prigionieri su territorio italiano per poi farsi la loro giustizia. in particolare Da lì- volevano Ali el-Hassan e Abu Abbas, perché addebitavano a loro l'omicidio di Leon Klinghoffer, che, come abbiamo avuto modo di spiegare nel libro, non era un ebreo qualunque. Infatti difficilmente gli Stati Uniti mobilitano un esercito per, come dire, catturare gli assassini di un loro concittadino. Da lì arrivò il famoso no di Craxi. Io non so se c'è il professore Andò collegato ancora, eccolo qua, professore. Da lì arrivò il famoso no di Craxi, no? Come se lo ricorda lei questo no? Beh, io lo ricordo come un atto di difesa della sovranità nazionale. Su questo punto Crax è stato sempre molto intransigente. L'Italia era alleata degli Stati Uniti, ma gli Stati Uniti non potevano consentire che l'Italia venisse trattata come un paese vassallo. In questo caso si trattava di un'aperta violazione della sovranità del nostro paese. Ma i contesti sono anche molto diversi. In sostanza la storia di Sigonella non presenta grandi assonanze con quello che sta avvenendo in questi giorni. Craxi di Sigonella era molto impegnato allora a difendere soprattutto le ragioni della sicurezza in Medio Oriente, e quindi tutto ciò che poteva turbare la situazione in quest'area geografica strategica anche per gli interessi del nostro paese lo vedeva sempre particolarmente attento. Teniamo conto che anche nei confronti dell'Alleanza Atlantica Craxi è stato sempre leale con l'Alleanza Atlantica. Però, professore Andò, quella scelta, quel no, non fu un no senza conseguenze, come il no di Crosetto di questi giorni. Quel no fece cadere un governo. No, non è così. Si è molto mitizzato su questo no. Si è molto mitizzato. I rapporti con gli Stati Uniti poi si sono rasserenati, sono stati rapporti molto cordiali. Basti pensare che poco tempo dopo il presidente americano invita Craxi a recarsi in visita in America e addirittura a fare un discorso al Congresso americano. Quindi non c'è stata una rottura delle relazioni politiche. Anzi, ho avuto più volte occasione di spiegare che spesso gli atti di sovranità esercitati dal nostro paese poi alla fine godevano anche di una buona considerazione presso gli Stati Uniti, nel senso che il nostro paese era un interlocutore credibile e che però pretendeva di essere rispettato. Lei pensi che poco tempo dopo Craxi parla al Congresso di grande dignità e di grande durezza, spiega che gli Stati Uniti spesso esercitavano forme di imperialismo assolutamente destabilizzanti. Cioè, Craxi ha fatto questo discorso al Congresso americano, e mentre i diplomatici italiani erano perplessi perché ritenevano che si trattasse di una provocazione, poi alla fine di questo discorso al Congresso americano il Congresso ha applaudito Craxi, ritenendo che le sue preoccupazioni erano fondate. Craxi spiegava che l'imperialismo americano spesso esagerava, citava il caso dei paesi latinoamericani
che erano stati oggetto di spietate dittature con la complicità anche degli Stati Uniti, e questo discorso poi fu accettato, non fu considerato una provocazione, ma questa era la linea di Craxi. La linea di Craxi era quella che noi eravamo un paese atlantico, un paese membro dell'Alleanza Atlantica, rispettoso degli obblighi dell'Alleanza Atlantica. Ma non eravamo, diciamo, servi degli Stati Uniti, no? Quello era un po' il senso. Molte similitudini, diciamo, nell'atteggiamento degli Stati Uniti, no? Anche con le vicende di oggi. La vicenda di oggi invece, Salvo Fleres, è totalmente diversa, è un rispetto di accordi internazionali, c'è una questione di autorizzazioni non richieste, e dunque anche lì, insomma, anche gli Stati Uniti, come dire, hanno detto va bene, ok, hanno accettato serenamente, diciamo, questo no di Crosetto, anzi in qualche modo lo hanno elogiato per il rispetto, diciamo, degli accordi internazionali che ovviamente vietano di atterrare, seppur in un territorio alleato, diciamo, senza aver comunicato ovviamente preventivamente. Che differenza c'è? Se volessimo sintetizzare il nostro ragionamento, potremmo dire che la vicenda dell'Achille Lauro e di Sigonella di 40 anni fa era una vicenda, diciamo, di diritto nazionale, perché l'Achille Lauro era territorio nazionale, i reati dei terroristi erano stati compiuti sul territorio nazionale e dunque i terroristi dovevano essere processati, come poi accadde, dall'Italia. La vicenda di adesso di Crosetto, del no di Crosetto, è una vicenda di diritto internazionale collegata ai contenuti, alle prescrizioni della nostra Costituzione e ai gli accordi che prevedono le modalità di utilizzo della base di Sigonella da parte della NATO e da parte dell'esercito americano nel caso specifico. Quindi c'è una profonda differenza sia nelle ragioni originarie sia nelle modalità successive. Certo, in comune le due cose hanno il no. Come ti dicevo per telefono quando mi hai chiesto di venire, il no è l'unica cosa che unisce i due fatti. Ma perché non è un no così, è un no agli Stati Uniti. Anche perché è vero che dopo i fatti di Sigonella di 40 anni fa ci fu una crisi di governo che fu aperta dal Partito Repubblicano, che si sentì scavalcato attraverso il suo ministro della difesa, che allora era Giovanni Spadolini, ma poi rientrò subito dopo anche in virtù di una lettera che il presidente degli Stati Uniti, Ronald Reagan, scrisse a Bettino Craxi, la famosa lettera che inizia con Dear Bettino, caro Bettino, e poi, come dire, attenua nei toni le tensioni che c'erano state, tensioni peraltro che l'entourage di Craxi non nega, anzi c'è un'intervista di uno dei suoi collaboratori più stretti che cita il fatto che in quel periodo, in quei giorni, Craxi non parlava al telefono da Palazzo Chigi. Parlava al telefono dalle cabine telefoniche per evitare distanti, perché era convinto, e probabilmente era vero, che fosse intercettato. Insomma, le tensioni ci furono. Eravamo in piena guerra fredda. Ma per fortuna durarono poco e tornò tutto all'interno di un alveo di rapporti civili, regolari, come dire, storici, consolidati tra l'Italia e gli Stati Uniti. Allora, quindi per chi vuole approfondire questa storia che, diciamo, ha dei contorni, veramente abbiamo visto quella foto, anche quella foto è, diciamo, un falso storico, perché è un film. Quella è la foto. È la scena di un film, in realtà non sappiamo se effettivamente più o meno sì. Era questa la conformazione, però il racconto dei militari circondati dagli altri militari certamente è stato rappresentato anche in questa foto. Quindi per chi vuole approfondire, insomma, questa storia del 1985, quindi 40 anni fa, siamo appena entrati nel 2026, sarebbero a ottobre, credo, 40, sono stati. A ottobre 41 anni. 41 anni, a ottobre 2000, quindi ancora siamo nei 40 anni, quindi l'abbiamo titolata così, Sigonella 40 anni dopo, l'ora che manca alla storia. Volevo salutare, anzi prima di salutare il professore Andò, gli chiedo, Bettino Craxi che atteggiamento avrebbe avuto con Donald Trump? Ma credo che un atteggiamento molto polemico, di aperta rottura. Gli atti di prepotenza compiuti da Trump sarebbero stati, come dire, motivo di rottura definitiva. Quindi era un altro mondo. Era un altro mondo.
Allora, professore Andò, grazie per essere stato con noi. Ovviamente ha partecipato tante volte alla nostra trasmissione, ci ha dato delle letture come dire, critiche anche importanti. A lei e alla sua redazione. Grazie professore Andò, grazie a Salvo Fleres per questo racconto. Tanti auguri a tutti. Buona Pasqua a entrambi. Adesso noi mandiamo la sigla e poi cominciamo il dibattito. Oggi abbiamo tante cose da raccontare che riguardano non la politica internazionale, ma quella più stretta, più vicina di casa nostra. Subito dopo la sigla. Allora, buongiorno, ritorniamo ovviamente in diretta dopo la sigla con la nostra trasmissione. Il punto tra un po' si collegherà con noi Andrea Scanzi, giornalista, scrittore, insomma, personaggio abbastanza conosciuto, anzi molto conosciuto del panorama televisivo, giornalistico. Ecco, ce l'abbiamo, credo, mi dicono dalla regia che dovrebbe esserci Andrea Scanzi. Ciao Andrea, benvenuto al punto. Ristabiliamo un attimo il collegamento. Io lo vedo che parla, però non sento la voce di Andrea Scanzi, che è qui con noi. Beh, riesco a leggere il labiale, Andrea, che vedo che dici buonasera, buon pomeriggio, però non riesco, lo so, non capisco qual è il problema. Lo chiedo alla regia di risolvere ovviamente questo problema. Facciamo così, mandiamo un contributo perché oggi insomma continua ovviamente l'epopea delle indagini sulla regione siciliana e cerchiamo di ristabilire velocemente nel tempo di servizio il collegamento con Andrea Scanzi, con il quale io vorrei fare una bella chiacchierata post referendum, ovviamente tutto quello che è successo dopo il referendum, dopo ovviamente anche le parole della Bartolozzi pronunciate dentro questa trasmissione, il punto. Adesso sento del rumore, sentiamo Andrea, vediamo se ci sei. Facciamo l'ultimo tentativo prima di mandare il servizio. Andrea, mi senti? Ecco, tu mi senti ma io non sento te, credo sia esattamente il quadro è questo. Allora, riproviamo a ristabilire, lo dico alla regia, aiutiamo Andrea Scanzi a ristabilire il collegamento, credo ci sia solo un problema di microfono e subito dopo il servizio che ha preparato Simona Mazzone, che appunto riguarda le nuove inchieste sulla regione siciliana, si allargano ovviamente gli scandali di questi mesi, e allora sentiamo il servizio e poi riproviamo a collegare Andrea Scanzi. Quando Conte ha parlato la settimana scorsa a Il Punto di una nuova questione morale che affliggerebbe Fratelli d'Italia, si riferiva a una serie di scosse all'interno del partito dove si allunga l'elenco degli indagati dalla Sicilia al Piemonte. Se va a casa Santanchè, perché no Galvagno, Amata e tutte le altre situazioni in tutta Italia che riguardano inchieste serie ai danni di esponenti di Fratelli d'Italia. E allora si pone un altro problema per la giunta siciliana. È una giunta ormai che è sommersa da inchieste giudiziarie. E non solo, perché le inchieste pendono sulla testa di alcuni deputati nell'isola, ma anche di altri, siciliani, seduti in Parlamento a Roma, molti dei quali sono meloniani. Mentre Del Mastro insieme a Santanchè e alla forzista Bartolozzi si dimetteva, proprio in Sicilia si è aperto l'ennesimo fronte giudiziario con 6 avvisi di garanzia partiti dalla Procura di Agrigento per presunte spese gonfiate legate ai grandi eventi. Tra gli indagati per truffa aggravata e peculato anche Lillo Pisano, deputato nazionale di Fratelli d'Italia, appunto. Ricordate i dati alterati durante la pandemia Covid da spalmare per l'ex assessore alla salute, oggi europarlamentare Ruggero Razza, a processo sull'inchiesta sanità? E Carlo Auteri, poi passato alla DC, coinvolto ma non indagato nell'indagine su fondi pubblici ad associazioni riconducibili ai suoi familiari e indagato per le minacce registrate al deputato Ismaele Lavardera? Come ricorda Conte, problemi con la giustizia anche per il presidente dell'Ars, Gaetano Galvagno, accusato di peculato, e per l'assessore al turismo Elvira Amata, sulla quale pende una richiesta di rinvio a giudizio per corruzione. E Luca Cannata, deputato indagato per un flusso di denaro non tracciato.
Oggi è Fratelli d'Italia a essere sotto i riflettori, ma la lista degli indagati di ogni schieramento politico si allarga sempre di più. Tra le grandi inchieste quella di Totò Cuffaro, arrestato con l'accusa di associazione per delinquere, corruzione e turbativa. A processo per corruzione a Catania è finito Luca Sammartino della Lega, rientrato nel governo Schifani come vicepresidente assessore dopo l'annullamento dell'interdizione dei pubblici uffici. E poi Giuseppe Castiglione, ex deputato regionale MPA, con l'arresto a Catania per voto di scambio. Nelle inchieste siciliane finiti anche Salvo Geraci della Lega, rinviato a giudizio, dimessosi dalla commissione antimafia, Carmelo Pace, coinvolto nello stesso processo di Totò Cuffaro, così come Saverio Romano. La lista si conclude qui? Crediamo proprio di no. Come può impegnarsi la classe politica affinché la fedina dei nostri deputati resti pulita per tutto il mandato? Allora, ci fermiamo, piccola pausa, la prima di oggi, poi rientriamo con gli ospiti studio, con Andrea Scanzi se ce l'abbiamo visto prima, e adesso cerchiamo di ristabilire il collegamento, subito dopo la pubblicità. Rientriamo in diretta. Allora, non abbiamo recuperato il collegamento con Andrea Scanzi, che era là, lo abbiamo visto, parlava e non riuscivamo a sentire. Adesso, se riusciamo a recuperare il collegamento, ve lo proporremo in corso d'opera. Nel frattempo vi presento gli ospiti di oggi. Alla mia sinistra è solamente una questione di, di posizionamento al tavolo. Marco Falcone, eurodeputato di Forza Italia. Benvenuto Marco Falcone. Buonasera, buonasera. Pezzo grosso di Forza Italia, non c'è che dire. Tra l'altro è vicepresidente, anzi vice capogruppo del PPE, del Partito Europeo, della delegazione italiana del Parlamento Europeo. L'avvocato Pierpaolo Montalto, segretario regionale di Sinistra Italiana. Buonasera a tutti. Alla mia destra, vedi un po' come si mescolano. Cioè. Alessandro Porto, deputato regionale di Fratelli d'Italia. Allora, il tema di oggi ovviamente è ampio, abbiamo parlato all'inizio di trasmissione anche un po' di quello che è il dibattito politico internazionale, che non può prescindere. Guardo Marco Falcone che ogni giorno, quotidianamente affronta questi temi di geopolitica e di politica internazionale, perché stiamo vivendo un periodo davvero tesissimo, ma qui si vive ovviamente alla giornata. Adesso protestano tutti, protestano gli agricoltori, protestano i pescatori, protestano i cittadini, protestano gli autotrasportatori, spese di gasolio, energie che fanno crescere ovviamente a livelli altissimi le spese di tutti noi. Marco Falcone, insomma, io guardo l'eurodeputato, dico sto vincolo del patto di stabilità, insomma, secondo me probabilmente questo è il periodo, no, di un po' di allargare le maglie, no? Cioè, stiamo vivendo, noi la viviamo peggio di tutti questa situazione in Sicilia, non si capisce perché rispetto a tutto il resto d'Italia, però credo che veramente in questo momento anche l'Europa dovrebbe dare una risposta a questa crisi politica internazionale. Non c'è dubbio, è chiaro che in Sicilia i problemi e le conseguenze negative, catastrofiche se vogliamo, delle guerre vengono percepite ancora di più, proprio per la nostra condizione di insularità, per le difficoltà che abbiamo, soprattutto nei collegamenti col resto d'Italia e del mondo. È chiaro che la crisi che abbiamo a livello planetario oggi è molto forte. Vorrei ricordare che non ci sono 1 o 2 guerre, ma ci sono circa 60 conflitti nel mondo, e questo comporta delle conseguenze anche sotto il profilo economico. Se schizzano i prezzi di energia, di carburante, e quindi di conseguenza vengono messi in ginocchio non soltanto i cittadini ma le categorie anche produttive, è chiaro che i governi, da quello regionale, nazionale ma anche europeo, non possono non tenerne conto e devono mettere in campo delle azioni conseguenziali. Dinanzi a una situazione straordinaria bisogna operare con provvedimenti semplici ma altrettanto eccezionali. Ecco perché bisogna, e noi l'abbiamo detto più volte, andare oltre il patto di stabilità. Noi tra l'altro voi siete divisi anche all'interno del vostro partito, perché come sappiamo in Europa ci sono tante anime, tedeschi per esempio, francesi, non sono d'accordo. Ci sono i paesi frugali che dicono che bisogna guardare comunque sempre all'austerità. Ci siamo altri paesi invece che diciamo che bisogna operare
col criterio del buonsenso. L'austerità va bene quando necessita, in un momento particolarissimo come questo invece bisogna intervenire con sistemi eccezionali. Allora, Marco Falcone, io vi metto un attimo a entrambi in stand-by perché la scorsa settimana abbiamo affrontato il tema di Forza Italia, un partito ovviamente che cerca di cambiare pelle, visto anche, mi permette il termine, la marginalità all'interno del centrodestra, diciamo, rispetto a un Fratelli d'Italia che probabilmente solo ora, dopo 3 anni, perde qualche punto percentuale nei sondaggi, e però diciamo, la forza trainante di questo centrodestra è la Forza Italia. Per varie vicende, per varie vicissitudini, insomma, Forza Italia si sta trovando, diciamo, di fronte al cambiamento, anche per la scomparsa del suo leader storico, Silvio Berlusconi. Ricordo che c'è sempre nel logo di Forza Italia Berlusconi presidente. Allora, in queste settimane proprio Marina Berlusconi ha chiesto un cambio di passo al partito. Noi la scorsa settimana abbiamo ospitato Francesca Pascale, che ha detto delle cose, devo dire, che fanno abbastanza rumore. Ora, Francesca Pascale, diciamo, al di là del suo ruolo diciamo, di ex compagna di Silvio Berlusconi, quindi una, diciamo, che le cose le sa, ci ha detto anche che, voglio dire, si confronta quotidianamente con Marina Berlusconi, quindi, diciamo, una voce da prendere in considerazione. Ha fatto un'accusa, diciamo, che poi è rimbombata, l'ha fatta attraverso questa trasmissione, sul tesseramento di Forza Italia. Gli faccio sentire cosa ha detto Falcone e poi vorrei una sua opinione su questo. Per quanto mi riguarda, questa storia delle tessere è completamente fasulla, sono tessere pilotate che servono semplicemente a questa classe dirigente a chiudersi in norme della vecchia, proprio un atteggiamento della vecchia politica. Serve a Tajani per essere riconfermato e serve a quegli amici di Tajani che fanno i coordinatori regionali per essere riconfermati. La Meloni è al 30% e ha 250.000 tessere. Forza Italia credo sfiori il 6-7% e ne ha altrettante. È chiaro che c'è qualcosa che non torna nella matematica. Questa situazione delle tessere non offende solo l'intelligenza degli italiani e degli elettori di Forza Italia, ma anche la memoria di Berlusconi, perché era il primo a prendere le distanze dai partiti fatti dal tesseramento. E quindi è questo quello che mi dispiace, vedere una Forza Italia sempre più lontana dai valori liberali, da abbracciare temi liberali, da proporre temi verso il progresso e soprattutto lasciare il ricordo di Berlusconi veramente solo a chi è nostalgico. Allora, Marco Falcone. Ma io credo che quello che dice la Pascale ha, diciamo così, ha alcuni aspetti veri, altri aspetti invece vanno analizzati. Dobbiamo fare delle riflessioni che siano approfondite. Il tesseramento da cosa nasce? Il tesseramento nasce da un fatto storico. Nel 2023, quando Silvio Berlusconi lascia in eredità, passando in altra vita il patrimonio di Forza Italia a una classe dirigente, il partito di fatto cambia pelle, passa da un partito lideristico a un partito in cui non c'è una vera e propria leader, ma Antonio Tajani è una specie di primus inter pares. C'è un partito in cui vige o doveva vigere una maggiore collegialità. Era questo lo spirito, l'abbiamo detto già nel congresso che facemmo a Roma, ma anche nell'immediatezza dei fatti. Oggi cosa è successo? Noi nel 2023 abbiamo fatto un tesseramento, nel 2024 abbiamo fatto un tesseramento, già nel 2024 facemmo i congressi provinciali, celebrammo anche qua a Catania, celebrammo un grandissimo congresso provinciale, partecipatissimo. L'anno successivo abbiamo celebrato anche i congressi comunali, cittadini. Noi a Catania abbiamo celebrato circa 25 congressi su 58 comuni. Siamo stati una delle province che ha avuto più congressi in tutta Sicilia, ma forse in tutta Italia. Perché dico io queste cose? E parto da questo, perché è vero che il tesseramento oggi forse è stato troppo pompato. Io l'altro giorno sono stato ad Agrigento e ho fatto un esempio. A Catania, assieme a me, persone come Vilardita e come Papale, che insieme alle scorse regionali avevamo raggiunto quota circa 25.000 preferenze, hanno realizzato a Catania 3.920 tessere. Invece in altre parti, come ad Agrigento,
persone che hanno preso di gran lunga meno di 10.000 voti, ma proprio di gran lunga, hanno realizzato, si dice, non so se è vero, più di 10.000 tessere. Quindi ha ragione la Allora, Pascale. c'è qualcosa che non funziona. Ha ragione la Pascale. In questo senso è chiaro che non va questo tipo di tesseramento. Poi invece, se però diciamo che il tesseramento deve essere un esempio di avvicinamento al territorio, di radicamento nel territorio, se fatto in maniera corretta, senza l'attacco alla dirigenza, allora in quel caso il tesseramento potrebbe essere anche salutare. A chi conviene? Cioè, ha ragione lei, no? Cioè, a chi conviene? A blindarsi ha ragione. certe Poi c'è un sacche di no, potere. Però no? mi permetto di dire, c'è un altro elemento. E io l'ho detto anche a livello nazionale. Allora, qualche giorno fa, torno un po' indietro, qualche giorno fa, lei sa, direttore, che sono stato a parlare col presidente della regione siciliana. Ho posto due problemi, uno relativamente al rilancio dell'azione di governo, altro al rilancio del partito. E ho chiesto di trovare insieme un commissario che assieme all'attuale commissario potesse traghettare questo partito verso un congresso ove sarà celebrato, oppure verso i prossimi appuntamenti elettorali per far concludere nel migliore dei modi questa esperienza di governo regionale. Mi è stata, non dico sbattuta la porta in faccia, ma quasi, nel senso che assolutamente non se ne parla. A quel punto abbiamo due soluzioni oggi noi in Forza Italia: o andiamo a fare un congresso facendo votare chi è tesserato, perché le tessere fasulle non si recheranno alle urne. I nostri tesserati, io sono certo che andranno a votare e voteranno in un certo modo. I tesserati che sono soltanto dall'elenco telefonico presi, o presi da qualche patronato, o presi anche da qualche altro sistema, ecco, è chiaro che quei tesserati non si recheranno alle urne e non voteranno, però, perché Marco, poi ci sono le famose deleghe e quindi poi alla fine uno si nel presenta. nostro partito non ci sono deleghe, ognuno parla per i propri partiti. Noi abbiamo non soltanto non abbiamo delega, proprio non si vota per delega, per noi abbiamo un regolamento, il regolamento dice anche che possono essere, intanto per presentare una candidatura bisogna avere almeno il 15% in ogni provincia, si possono fare anche dei seggi distaccati e così via. Io ho rappresentato anche al segretario nazionale due opzioni: o andiamo a votare subito, significa a giugno, con i tesserati che si recheranno alle urne, o diversamente venga individuato un commissario super partes che possa, ripeto, aiutare il governo della regione siciliana, perché per quanto mi riguarda il primato del partito è sul governo. Non è il governo che deve dare le linee di indirizzo al partito, ma è il partito che sta a capo e che deve dare gli indirizzi politico-istituzionali, amministrativi a un governo. Così un governo si rafforza, diversamente si rischia altro. Allora, lo dico qua, Marco Falcone è uno di quei nomi che spunta sempre fuori quando poi c'è da ricoprire qualche ruolo importante, diciamo, perché è un rappresentante politico affidabile di Forza Italia. Dico, io non so se l'avete sentito, è uno dei nomi che circola per il post Schifani. Dico, io non l'ho sentito, sto bene dove sono. Vabbè, Quindi, sto bene, dove? Al Parlamento Europeo. Al Parlamento Europeo. Però c'è un altro nome che gira, certo, che è quello di Giorgio Mulè. Sentite la Pascale che ha detto. Certo. Assolutamente sì. Poi possiamo intervenire. Sì, e poi intervenite perché anche sono speciale. È stato bravissimo, è stato chiaro, ha l'abitudine di parlare in video con un linguaggio semplice secondo me, e spero vivamente che possa prendere le redini di un partito che ormai è chiaro che ha bisogno, a tutti, che ha bisogno di essere risanato. Giorgio Mulè. Assolutamente sì, certo. Giorgio è una persona in gamba, parla bene, ha rappresentato bene le ragioni del referendum, ma rappresenta bene le ragioni liberali, garantiste di un partito come Forza Italia, che vuole anche una nuova visione, cioè un partito è forte quando riesce a mettere al centro un criterio, che è quello della meritocrazia, e soprattutto quando riesce a parlare ai giovani, ai meno giovani. La regola questa. No, questa è la regola, questa è dovrebbe essere in generale. Ma è questo quello che fece Silvio Berlusconi. Vorrei ricordare che Silvio Berlusconi negli anni 2000 indicò quale
ministro alle politiche giovanili una ragazza di appena 31 anni. Vorrei ricordare che Silvio Berlusconi indicò quale ministro alla giustizia un ragazzo di 37 anni. E quindi se Giorgia Meloni ieri e l'altro ieri ed assieme fece successivamente il ministro della giustizia Angelino Alfano. Quindi che fortuna che abbiamo avuto, veramente, mi creda. Male, ma che fortuna, ma che belle scelte, complimenti. Sì. Quindi voglio dire, questo rappresenta il nocciolo e, se vogliamo, anche l'indice ispiratore di un partito liberale e, se vogliamo, anche che riguarda i giovani. Chiarissimo. Allora, intanto saluto Antonio Condorelli che ci ha raggiunto. Ciao Antonio. Ciao caro Luca, un momento cruciale per il centrodestra in Sicilia, e comunque dalla Sicilia quello che accade ha un ruolo anche a livello nazionale. Chiaramente stiamo vedendo che proprio da qua stanno partendo tanti spunti di riflessione anche per la politica nazionale. Pierpaolo Montalto ovviamente non sarà, non so se in parte o totalmente d'accordo con quello che dice non tanto Marco Falcone in quanto Marco Falcone, ma in rappresentanza ovviamente di un partito di un'area di centrodestra al quale voi avete sempre detto no, continuate a dire no, continuate a chiedere di questo governo regionale le dimissioni. No? Gran parte delle cose che sono state dette non mi riguardano, cioè le vicende interne a Forza Italia certamente non interessano ad Alleanza Verdi Sinistra, è giusto che sia così. Su quelle non intervengo sul merito di alcune cose. Veda, c'è una cosa che mi ha colpito, è l'accostamento tra principi liberali e questa maggioranza di centrodestra. Ma lo sa perché lo dico? Perché vede, i principi liberali sono consacrati all'interno di quella meravigliosa carta che è la nostra Costituzione e sono in armonia con i principi che difendeva il movimento operaio, che difende la sinistra, sono in armonia con tanti altri principi che hanno edificato la Repubblica post ventennio fascista. Io mi chiedo come si possa parlare di principi liberali all'interno di un governo che ha una maggioranza di gente che non fa parte di quella storia, perché non ne faceva parte storicamente, perché è stata cacciata da quella storia, che negli anni 70 non ha rappresentato quella storia perché faceva parte dei movimenti extraparlamentari di estrema destra o del Movimento Sociale Italiano, che era tutt'altro che un partito democratico, che a Fiuggi si è opposta alla svolta di Fini e che ora governa questo paese. Questo in Sicilia cosa vuol dire, visto che si sta parlando del governo regionale siciliano? In Sicilia tutto questo, ecco, questo problema di compatibilità con la Costituzione che questo centrodestra ha, e questo si è visto nella battaglia referendaria, anzi speriamo che Mulè sia il candidato alla presidenza della regione e che vada così come è andato per il referendum. Secondo me in Sicilia questo problema per la tenuta democratica del paese ha una declinazione molto grave, perché io spero che anche il centrodestra comprenda che è il momento di andare a votare in Sicilia. Veda, indipendentemente dalle responsabilità personali, io sono un garantista pure, a me anche la politica che si trasforma in giustizialismo non piace. A me l'idea di dover sempre parlare di cronaca giudiziaria è una cosa che odio in politica, mi piace confrontarmi e litigare sui temi, sui contenuti, sugli interessi delle persone. Però qua noi siamo arrivati a un limite. Il limite è di un governo regionale travolto dagli scandali giudiziari. Poi, per carità, massima presunzione di non colpevolezza, tutti diventano pregiudicati quando c'è una sentenza di terzo grado, quando c'è una sentenza definitiva, però c'è un governo di indagati. Ci sono delle indagini che comportano responsabilità politiche gravissime, perché vedete, l'indagine che vede che è un volto iacolino dimostrerebbe che un pezzo importante però della cosa pubblica, che è la sanità, è stata svenduta agli interessi dei faccendieri, della criminalità e quant'altro. Quindi io credo che per quanto riguarda la Sicilia sia necessario fare un'azione di coraggio che, se a livello nazionale sta riguardando alcuni esponenti di questo governo, molti gravemente responsabili, altri che in realtà dovrebbero poi portarsi dietro ulteriori responsabili magari di livello superiore, in Sicilia, ecco, questa attività di maquillage del governo nazionale non può funzionare, perché c'è secondo me una responsabilità strutturale. Sono state autorizzate le intercettazioni prese ora su un altro esponente di questo governo, c'è un quadro sempre più drammatico e c'è una responsabilità secondo me politica gravissima del governo. Per tutti, interventi più brevi, se no non riusciamo. Secca per Falcone. Vai, allora, al di là del racconto politichese del meeting con Renato Schifani, andiamo alle cose serie.
Ha parlato del rimpasto, quali sono le prospettive di rilancio dell'azione di governo, se ci sono, e soprattutto quali sono le vostre richieste, quelle vere, quelle concrete, per la svolta, perché sicuramente non sono quelle descritte nel linguaggio politichese. Quali sono? Operazione Verità. Non c'è stato, ho detto, io ho spiegato il mio comunicato stampa, non abbiamo di fatto affrontato il problema, nel senso che il Presidente ha ritenuto di non doverlo affrontare e noi, personalmente, io ne ho preso atto. Ma lei cosa chiede? Cosa chiede? Dico, al di là del Presidente, perché lei ci parla un comunicato di fuoco, lei ha fatto un comunicato di fuoco. Non è un comunicato di fuoco, Cosa chiede? il mio è un comunicato molto chiaro e ho detto dobbiamo mettere in campo un governo, dobbiamo evitare che ancora per altre settimane o per altri mesi il governo sia più impegnato nei ruoli, nella sistemazione, nei tatticismi, piuttosto che a una visione di prospettiva. Noi abbiamo chiesto al governo e al Presidente della Regione che ci sia un cambio di passo, che finalmente si dia un governo di altissimo profilo che possa garantire... E quindi un rimpasto, sì o no? Anche parziale? Ma è chiaro, no, io farei, se fossi, io sono più radicale in questo senso. Esatto, cioè spieghiamo alle persone qual è la richiesta. Allora, le richieste che facciamo noi sono molto chiare. Noi diciamo un governo di alto profilo, un governo che guardi agli interessi della Sicilia e dei siciliani, piuttosto che andare verso tatticismi. Dopodiché, col Presidente abbiamo affrontato, come ho detto, il problema del partito, siccome la mia posizione è certamente una posizione molto chiara, quello che abbiamo detto, come dire, in quei 20 minuti di incontro non ho motivo di nasconderlo all'opinione pubblica perché abbiamo parlato di cose assolutamente chiare. Quindi primo elemento, un rimpasto anche parziale possiamo riassumere, giusto? Parziale, anche parziale, lo dici tu, io ho parlato di governo di alto profilo, dopodiché governo di alto profilo che guardi a tutti i partiti di centrodestra, che al di là che qualcuno che ha il complesso della marginalizzazione e dell'isolamento dica, noi guardiamo invece a una responsabilità che ci hanno dato i siciliani e in quanto tale la dobbiamo portare Punto bene 2, mi scusi brevemente. Antonio, dobbiamo fermarci per la voce. Istantaneamente, lui auspica un commissariamento del partito in Sicilia? Auspica, non ha chiesto, auspica un commissariamento del partito. Abbiamo detto che auspichiamo a un commissariamento che sia, come dire, che riguardi l'intero partito, oppure diversamente andare al congresso. Volevo intervenire sul... No, io volevo intervenire, sì, su quello che ha detto Laura Falcone. Non penso. No, però c'è qualcosa che mi interessa, perché si sono toccati le siciliane e i siciliani. Ecco. Allora, io credo che lei non abbia parlato di un rimpasto, io credo che lei abbia parlato di un altro governo che legittimamente una parte del centrodestra chiede, e questo vi fa onore, però le chiedo... Eri presente? No, sì, ero presente, lei ha parlato molto più di un rimpasto, lei ha parlato di un governo di alto profilo, e questo non è un governo di alto profilo. Lei sorride, ma è quello che ha detto, perché nel chiedere un governo di pari profilo lei ha ammesso davanti a tutti che questo governo non è adeguato. Abbiamo e io detto mi faccia finire. Mi faccia finire e poi mi risponde. Senza essere Le sto dicendo, lei ha detto che serve un governo di alto profilo e ne sono convinto pure io. Lei ha implicitamente riconosciuto che questo governo non lo è e che non è adeguato. Ora, siccome c'è la Sicilia che guarda con interesse a quella che è la discussione interna rispetto ad una maggioranza di governo che dovrebbe occuparsi d'altro, io le chiedo due cose. La prima cosa che le chiedo è quanto durerà questo teatrino, visto che nel 2027 sarebbe la scadenza naturale, siamo bloccati, ci sono delle cose importantissime come ad esempio i fondi del PNRR, tutta la progettualità, ci sono ancora tantissime cose da fare, tantissimi progetti che dovrebbero essere portati in campo, non è stato fatto nulla, quindi che tempi avete? E poi io ve lo chiedo, visto che ancora non è che lo capiamo bene dalle cronache, vi volete quindi riprendere anche poi la DC di Cuffaro dentro? Perché se lei parla di tutti i partiti del centrodestra, quella rottura politica che voi avete annunciato col sistema DC di Cuffaro non ci sarebbe più. Allora, tre cose vedo nelle sue dichiarazioni. Così, se mi dai la possibilità di rispondere. Sicuramente
legittimo e anche auspicabile che il centrodestra provi a fare un governo più decente. Ragionamenti per favore più brevi. I tempi e Cuffaro, vi riprendete anche Cuffaro, e in quanti tempi, per quanto tempo la scusa, dovrà aspettare io di avere devo un dire, governo decente però io devo, e di alto profilo, come dice Posso lei? rispondere a tutto? Sì, dopo la pubblicità, però io Ha parlato molto più di me, però molto. Porto non ha parlato. Allora, però volevo dire una cosa. Ed è la domanda che faccio anche poi a Porto e a Falcone. La DC è Cuffaro e Cuffaro è la DC, oppure c'è nella regione un movimento politico che prescinde, che si chiama DC e prescinde dal ruolo ingombrante? Ora che l'hanno arrestato prescinde, ora che l'hanno arrestato prescinde, prima si faceva comandare da Cuffaro. Quindi dopo la pubblicità. Ognuno ha le sue responsabilità. Un attimo, siamo in pubblicità. Rientriamo in diretta con Marco Falcone, eurodeputato di Forza Italia, segretario di Sinistra Italiana per Paolo Montalto, il deputato regionale di Fratelli d'Italia Alessandro Porto e il nostro Antonio Condorelli. Allora, tante sollecitazioni da parte ovviamente dell'opposizione, in questo caso di Pierpaolo Montalto, al partito Forza Italia, al governo Schifani, e poi una domanda l'ho fatta io, che ovviamente riguarda la DC, perché proprio in questa settimana abbiamo ospitato anche esponenti della DC che hanno detto chiaramente: noi vogliamo rientrarci in questo governo, siamo al di là di quelli, Cuffaro su tutti, noi siamo persone per bene, abbiamo lavorato per questa giunta, per questo governo, non capiamo perché siamo stati fatti fuori. Allora, queste domande le rigiro tutte a Marco Falcone e a Alessandro Porto, che rappresentano l'area di centrodestra al governo della regione. Prego Falcone. Noi diciamo che il governo di alto profilo serve perché ci sono dei temi che devono essere affrontati. Quando io mi insediai come assessore all'economia, ricordo feci un'intervista per la quale fui contestato da molti, dai più, addirittura fui deriso. Quando alla mia espressione raccolta a Mario Barresi dissi: da qui a poco tempo la Sicilia avrà una barca di soldi. Perché sapevo quello che avevamo fatto col governo Musumeci, perché sapevo qual era stato il percorso iniziale, e quindi portammo dopo 2 anni finalmente i bilanci in regola, l'approvazione in regola, ma anche i bilanci sostanzialmente solidi, e oggi dimostrano una solidità finanziaria. Rispetto a questa prima parte importantissima che il governo ha tradotto in fatti concreti, necessita ora la seconda fase, e la seconda fase bisogna intervenire su infrastrutture, su ambiente, su sanità. Purtroppo anche sulla sanità c'è un limite enorme che io ho rappresentato al presidente Schifani. Quale? Che quando ci arriviamo, che quando la politica abdica ai tecnici, significa che la politica ha fallito. Se poi nel momento in cui la politica abdica non soltanto a un tecnico assessore, ma a un sistema di tecnici molte volte, sotto mentite spoglie, che non funziona, che non va bene e che crea problemi ai medici innanzitutto e poi al sistema sanitario, non ultimo la richiesta che il Ministero della Salute, che non è un altro governo, è il nostro governo, contesta alla regione siciliana, è molto chiara, addirittura crea anche imbarazzo. E allora, cosa ho detto io al Presidente? Dobbiamo togliere subito coloro che si sono insediati per risolvere quei problemi che la politica non poteva risolvere, perché si diceva che non c'erano persone capaci al nostro interno, a iniziare da Forza Italia, quando invece noi abbiamo persone capacissime all'interno di Forza Italia che possono risolvere i problemi. Dopo affrontiamo alcuni temi, ambiente, sanità, infrastrutture, per dare delle risposte ai cittadini e per dare, veramente una leva di sviluppo non soltanto infrastrutturale ma socio-economica alla Sicilia. Sono questi temi. Poi qualcuno giustamente deve fare speculazione, deve fare guardi, il suo attacco al centrodestra è stata una cosa lei ha destrutturato. Guardi, ha detto, condivido tutto quello che ha detto. È stato il mio non è un attacco. Guardi, come ha smontato lei Schifani oggi. Guardi, le ho fatto il video, ci faccio la campagna elettorale. Perché veramente come ha smontato lei, e condivido tutto quello che ha detto. Mi creda. Allora, e condivido anche il fatto che il bilancio regionale era veramente in ordine. Solo che lei doveva dire una cosa e non lo può dire perché giustamente deve essere più rispettoso dei suoi
nei confronti della società, che i soldi li hanno sperperati, non hanno risolto nulla e li hanno sperperati. Li hanno sperperati. No, i soldi non sono spesi. Alcuni non ce lo so, ecco, li hanno la parte sperperati e in parte non li hanno. Porto, batti un colpo. Nulla. Ha ragione, anche su questo condivido. Porto, batti un colpo. Porto fa il telespettatore. Porto, è vero che Fratelli d'Italia mira all'assessorato alla sanità. Montalto vorrebbe evidenziare il fatto che siccome Falcone si è seduto a sinistra, come dire, oggi voglia rappresentare la sinistra. Non credo che Marco Falcone, soprattutto la storia di Marco Falcone, possa dire questo. Conferma che Fratelli un attimo, d'Italia fatelo parlare, mamma mia, un attimo. Io un attimino vorrei riprendere dal tesseramento, perché secondo me il tutto è alla base di come oggi è il sistema elettorale. Ma purtroppo noi ci dobbiamo confrontare con un sistema elettorale nazionale dove le persone vengono nominate e non vengono elette. Poi le stesse persone che noi veniamo, che lui contro a Roma, Schifani, tu per le preferenze ho vinto scusami, io ora arrivo, fammi parlare. Quando poi da Roma nominano le persone che non hanno forse neanche il voto della famiglia, poi si formano le correnti e sua volta chi chiaramente poi viene eletto alla regione è obbligato a seguire la corrente, e io non ho peli sulla lingua, lo dico tranquillamente. Questo poi cosa comporta? Comporta che succede quello che oggi poco fa ha detto Marco Falcone. Noi abbiamo gli assessorati che sono praticamente rappresentanti di correnti e non sono rappresentanti di partiti, è la verità. E poi quindi ci ritroviamo con una politica non collettiva, non collegiale. Noi abbiamo una politica individualista dove noi chiaramente non discutiamo di temi che sono importanti, ma questo vale anche per voi alla sinistra, perché voi non avete un'identità. Voi siete quelli, ascoltami, voi siete quelli che vi fate l'accordo, voi siete quelli che vi fate l'accordo con alcuni deputati regionali scontenti per andare ad approvare alcune cose. Noi non avete un'identità politica, non esiste più l'identità politica. Fai tutte le accuse che vuoi, ma cerca di distinguere. Io sono Alleanza Verdi Sinistra. No, tu sei il campo largo, il campo stretto. Alleanza Verdi Sinistra. E poi mi fai chiarire. Però ci sei. Poi mi fai chiarire. Fammi completare. Io non ho mai fatto. Io ti ho fatto completare. Ma ti ho fatto completare. Non mi parlate addosso. Ma perché quando una cosa non vi piace vi subito mettete la parola sopra? Mi devo stare zitto. Montalto, non vi parlate addosso. Montalto, Porto è conosciuto come uno che non li manda a dire. Io purtroppo ho pagato anche prezzi nella mia vita politici, perché le cose ve le dice nella faccia. La verità è questo. La verità è che c'è un sistema elettorale che non funziona. Quando noi ci ritroviamo che andiamo in aula e quindi dobbiamo, dico, io nel mio partito, grazie a Dio, un minimo di linea c'è, ma non c'è una collegialità nell'azione politica, non nel fatto di votare in un modo, di non votare in un altro modo. Allora, quanto manca questo? Inutile che discutiamo dei grandi temi e di cosa dobbiamo fare. Non c'è né la destra né non c'è la sinistra, ma quando voi date conto, cioè oggi Cateno De Luca è a destra, Cateno De Luca è a sinistra. Cateno De Luca gli ho detto no, dove ci sarà Cateno De Luca non ci sarà Alleanza Verdi Sinistra. Come no? Dove c'è Cateno De Luca, dove ci sarà Cateno De Luca non c'è Alleanza Verdi Sinistra. Per favore, scusa. Ma devi dire cose mi devi fare completare. No, vorrei chiedere a... ero qui davanti, scusate un attimo. Scusami, oggi si dichiara... Ero qui davanti quando gli ha detto a Cateno De Luca noi non ti vogliamo. Non è importante, dico, anche io c'ero. Ma non è lui, io lui lo vedo come rappresentante del campo largo. Del mondo? No, scusami. Io rappresento Alleanza Verdi Sinistra. Ah, quindi non c'entra niente con Sì, no, ma poi mi ponete le domande sul campo largo. No, però vai a fare le contestazioni. Però no, che tu mi fai il comizio sul campo largo. Chiudi il ragionamento e c'è una domanda di Antonio Condorelli. Il ragionamento lo concludo dicendo che secondo me bisogna che si torni alla politica, ma soprattutto partendo dalle preferenze, ma e anche col fatto che le tessere, ha ragione la Pascal, sono false, sono dobbate, sono anche Fratelli d'Italia. Sono d'accordo, non c'entra Fratelli d'Italia, io adesso sono arrivato in Fratelli, quindi non lo so come faranno le tessere a Fratelli d'Italia, dico ma sicuramente per come che dice, per quello che ha detto è chiaro che ci sono delle cose che non corrispondono, ma allora davanti a tutto questo bisogna invece pensare alla meritocrazia. Ragazzi, ci sono persone che sono brave, che sono competenti, vanno messe al posto giusto, non si può pensare di governare il sistema che non c'è un minimo di, come dire, di collaborazione, cioè si nomina i commissari nei paesi, ma i commissari nei paesi non vengono riconosciuti, non sappiamo, ma perché qual è quel commissario? I comuni li sciolgono poi per mafia, che discute di chi deve andare. Avete mai visto voi un commissario eletto in un paese che nomina l'assessore? Allora, Porto, un attimo, sentiamo la domanda di Condorelli.
Allora, la domanda è questa, lasciamo da parte un attimino la legge elettorale, torniamo alla Sicilia. Fratelli d'Italia rivendica l'assessorato alla sanità come ha fatto, diciamo, tra le righe anche Marco Falcone rispetto al governo, sì o no? Guarda, ti dico una cosa, i Fratelli d'Italia non rivendica l'assessorato alla sanità, i Fratelli d'Italia rivendica un'azione innovativa e soprattutto con un rilancio di alcuni temi, come ha detto poco fa Marco Falcone, come quello della sanità. Noi abbiamo un assessore al turismo con al bilancio 0 euro, ma mi dovete spiegare come dobbiamo fare la politica regionale sul turismo che non abbiamo un euro messo nel bilancio. Senta, questa è la domanda. Un anno si può andare a votare. Ma è questa la domanda che ci dobbiamo fare, non quale assessorato tocca. Cosa direte ai cittadini che sono protagonisti di una sanità che è all'ultimo posto nazionale? Cioè, qual è la spinta che arriva da Fratelli d'Italia e da Forza Italia per dare una risposta a questi cittadini? Allora, fermo un attimo, qua mi collego pure io, perché ovviamente questo è un tema trasversale, diciamo, non si può dire no, l'assessorato alla sanità, diciamo, gli altri partiti della coalizione di centrodestra non possono dire no, l'assessorato alla sanità era un assessorato che ha gestito il presidente Schifani o comunque Forza Italia. È ovviamente un problema di tutto il centrodestra, esatto. E quindi bisognerà in qualche modo giustificarla questa cosa, perché oggettivamente Falcone, Porto, non coinvolgo qui Montalto perché è uno di quelli che ha fatto anche le battaglie su questa storia. Oggettivamente la sanità è quello che è stato veramente, che ha avuto un effetto deflagrante su questo governo. 2 assessori, il super manager diciamo, coinvolto nello scandalo, lo scandalo dei commissari, il caso di Trapani ha fatto il giro d'Italia, il ritardo nei referti istologici, quindi insomma qui bisogna fare una riflessione seria, diciamo, innanzitutto all'interno della coalizione, del partito, insomma della stessa giunta. Allora, non a caso, io ora al di là delle battute che si possono fare o delle speculazioni politiche che possiamo avere, io credo che di aver assegnato al Presidente della Regione un sentire comune di tutti i siciliani. Non è quello di Falcone. Falcone non è contro Schifani, nel modo più assoluto. Falcone ha voluto Schifani all'inizio. Falcone, quando era in una posizione diversa di contestazione all'interno di Forza Italia, difendeva Renato Schifani, quando Renato Schifani era ai margini del partito. Attenzione. Dopodiché Falcone però, se vede che c'è qualcosa che non funziona e che si reitera nel tempo, è giusto, è dirigente di partito, è dirigente nazionale. E in questo partito, siccome Falcone c'era prima di tanti altri e quando altri erano andati via, Falcone era sempre in questo partito. Lo dobbiamo dire chiaramente, lo dobbiamo dire. Quindi io mi sento legittimato oggi a poter fare non una polemica, ma una critica costruttiva al governo della regione, al presidente Renato Schifani, perché dobbiamo mettere in fila alcune cose, perché poi saremo chiamati al giudizio degli elettori, che sono veramente gli unici sovrani nostri. Allora in questo senso, al di là della speculazione, poi certamente, allora voi come vi presentate ora, cosa direte agli elettori? Noi diciamo le cose che abbiamo fatto e le cose che non abbiamo fatto, però siccome abbiamo ancora 1 anno e 4 mesi, è giusto che se mettiamo in campo un'azione di governo con un ottimo assessore che possa mettere in fila alcune questioni, chiamandosi tutti i manager delle 17 aziende, avendo un dirigente generale che non faccia politica becera con l'assessorato, ma che guardi veramente agli interessi del servizio sanitario regionale, bene, io credo che noi non ne guadagniamo soltanto come governo, ma ne guadagniamo anche come Sicilia. Questo cos'è? Una lesa maestà forse? Sto facendo a qualcuno, sto togliendo un pezzo del proprio prestigio? No, sto cercando, anzi, di aiutarlo. Un partito serio fa questo. Il partito serio non è uno scendiletto, non è un maggiordomo. Il partito serio è quello che riesce ad affermare il primato della politica rispetto alle linee di governo. Beh, molto chiaro, insomma, come diciamo, anche aggiungerei un atto, non è possibile avere i partiti che non hanno le guide, perché questo poi alla fine comporta un'azione di politica che non... Che vuol dire le guide? I partiti sono commissariati. I partiti sono commissariati, ragazzi, questa è una debolezza della partire da Fratelli d'Italia. Che significa che noi non siamo in grado di poter andare ad affrontare i temi. Ma scusate, ma quando io vado da Schifani a parlare, io non ci devo andare a titolo personale, io ci devo andare a titolo del partito, ma poi il partito deve rispondere a quelle che chiaramente sono le esigenze del partito. Se io ci vado a titolo personale perché mi devo andare a fare l'accordo
d'accordo, per andarmi a prendere il mio assessorato, perché così ho garantito la mia quota, la mia parte elettorale, e quindi potrò farmi una campagna elettorale. Ragazzi, su questa direzione non andremo da nessuna parte. La politica deve tornare a fare la politica. Devo dire una cosa. Davanti a tutto questo, il Partito Democratico, precisiamo che Enna sta dialogando con la Democrazia Cristiana per Mirello Grisavulli, perché abbiamo un centrodestra che hanno lamentato gli esponenti la mancanza di un'agenda, la necessità di ristrutturare il governo, la necessità di un cambio di passo, ci sono arresti, ci sono indagati eccellenti. Davanti a tutto questo il Partito Democratico sta dialogando con la DC, soprattutto Enna, per rilanciare Mirello Grisavulli, e per Paolo Montalto, che si è opposto fermamente a questa cosa, Esatto. non ha fatto finta di niente. Ecco, questo è lo scenario siciliano, questo è il risultato di ciò che poi i cittadini vivono ogni giorno. Montalto. Io credo che la situazione sia grave, dipende è testimoniato dal fatto che io condivido molte cose che ha detto Falcone e anche È una persona di buon senso, quindi stiamo parlando di una situazione molto grave, così come vedete io sono una persona che fa dell'onestà intellettuale una delle sue regole di condotta. Allora io credo che di fare ogni giorno un'opposizione durissima a questo centrodestra, ma si può fare opposizione a questo centrodestra se si ha la coerenza di intervenire sempre sui temi, chiunque sia il responsabile. Quello che sta succedendo ad Enna è di una gravità inaudita, perché il Partito Democratico sceglie di uscire dal campo progressista mettendo in difficoltà tutti i suoi alleati, ma altrettanto grave è che il Partito Democratico ancora non ci abbia risposto sull'opportunità di mettere dentro la coalizione Cateno De Luca, che chiaramente fa la sua campagna acquisti, ma si prende Riccardo Pellegrino, perché De Luca è quel tipo di identità politica. Hanno tirato un sospiro di sollievo. Altrettanto grave, mi scusi, faccio finire, Falcone sorride. Sì, altrettanto grave è che i confini della politica, e su questo do ragione a quello che diceva Porto, i confini della politica siano stati smantellati e che soprattutto nei comuni con il maggioritario non esista più un baricentro, e poi noi ci chiediamo perché la gente non va a votare. Ma quando a Randazzo, faccio un esempio, una giunta viene travolta dallo scioglimento del consiglio comunale per mafia, il sindaco è dell'MPA, il vice sindaco è del PD, e a queste amministrative il Partito Democratico si presenta col vice sindaco promosso sindaco e con il sindaco inibito per legge a candidarsi, che sostiene la campagna elettorale del candidato sindaco del PD. Noi siamo fuori da quello che è la gente. La gente come si chiede risolve questa cosa? Ma molto semplicemente come si risolve? Si risolve, vabbè, lo risolveranno a casa loro il centrodestra. No, a casa loro se lo risolvono, ma a casa vostra ci sono tanti problemi. Tra l'altro l'unico che in questo momento sta facendo opposizione insieme a voi è la Vardera, diciamo, senza steccati. Allora, innanzitutto si risolve prendendo atto che ci sono tantissime donne e uomini del campo progressista, nel Movimento 5 Stelle, nel PD, in tutte le forze che si battono coerentemente e sono in perfetta armonia con noi. Come si risolve? Sedendoci attorno a un tavolo, mettendo delle regole chiare. Chi fa parte del centrodestra rimanga nel centrodestra, perché se io insulto la DC di Cuffaro e contesto a Falcone il sistema Cuffaro e gli dico perché ve li ripigliate, poi perché devo andarmi a prendere il sindaco di Battiati che è stato fino alla DC di Cuffaro fino all'altra settimana e farci le cose, perché vedete, qua non è il punto che io voglio fare lo schizzinoso. Qua il punto è che sui temi della politica servono risposte. Allora, io su Falcone, quello detto sulla sanità, lo condivido. Poi io però penso una cosa, onorevole Falcone, lo dico anche ad Alessandro Porto, che il fatto che noi siamo e la politica sia ricattata anche dai potentati privati. Nessuno parla di sanità privata, anche perché la sanità privata purtroppo con noi esponenti sta dentro anche la maggioranza del governo regionale. Ma al di là di questo esempio, sui temi bisogna fornire delle risposte. Ma voi pensate che un governo che ha Verdi Sinistra, PD, Movimento 5 Stelle possa condividere una proposta nel merito con Cateno De Luca, che governa in Calabria col centrodestra e che si definisce orgogliosamente pontista, a Messina, peraltro un territorio, visto che parlavamo di PNRR, travolto dal ciclone R? Allora dobbiamo essere seri e dire basta. La vicenda Riccardo Pellegrino
Io non voglio, cioè non è qua il problema, non è lo sconto da me Pellegrino, ma fino a quello stava benissimo nel centrodestra, lo sa il peso Catena De Luca. Spieghiamolo, è un consigliere comunale che si è candidato anche alle regionali, ha preso un buon numero di voti, consigliere comunale che fino all'altro ieri militava in Forza Italia e adesso è transitato nel partito di Catena De Luca. Guardate, io ero qua in trasmissione, Luca Ciriberti, ero qua, se lo ricorda perfettamente, eravamo qua, io dissi incompatibile con De Luca, mi fu detto che era una estremizzazione della rappresentazione del campo progressista, un campo progressista che è già abbastanza largo, no? Va da Italia Viva, Controcorrente, Alleanza Verdi Sinistra, PD, 5 Stelle, perché c'era un'incompatibilità politica, ma doveva arrivare la conferenza in pompa magna di Catena De Luca a braccetto con Riccardo Pellegrino per avere prova del fatto che noi con Catena De Luca non ci possiamo alleare. E chiudo su una cosa, la democrazia dirà chi governerà la Sicilia, sarà la gente a esprimersi, però la Sicilia sul referendum si è espressa. Allora, il centro-sinistra non deve fare due errori. Il primo è quello di pensare automaticamente che quell'elettorato ci appartiene. Non è così. Quell'elettorato è sceso in campo per difendere la Costituzione. Lo dicono tutti. Non ci appartiene. Ci sono possibilità per connetterci a quell'elettorato? Sì. Se noi comprendiamo che la gente torna a affrontare, se noi offriamo un orizzonte vero di speranza reale, certamente una maggioranza, una proposta di governo credibile, quindi deve esserci un campo sostanzioso con degli alleati e quant'altro, ma anche un minimo di coerenza e di credibilità. Ecco, io non credo. Ma voi avete i problemi oggi, perché avete già il problema anche del candidato presidente. Anche voi ne avete anche voi ne avete tantissimi problemi. Ma lascia stare questo, sì, ma il problema voi vabbè, dobbiamo andare un attimo a pubblicità. Ma non è per nulla finta. Siamo stati una coalizione a difendere la sanità. Battaglie singole che voi vi siete messi insieme per il referendum. Ma non è vero, ma voi non riuscite neanche l'hai detto poco fa, neanche questa è una coalizione. Anche nelle singole battaglie amministrative voi siete per i fatti. Ma questa infatti la nostra è una coalizione unita che viene rotta quando qualcuno prova a fare politicismo e a sostituire una gestione del potere con un'altra. Non voglio offendere, dico, ma voi non vi riconoscete. Devo andare in pubblicità. Montalto, staccate il microfono a Montalto. Scendere in Piazza Unito per battervi, non è come dite voi. Allora. Noi i nostri problemi li supereremo con la ragionevolezza e con le cose oggettive. De Luca non si può prendere, lo capisca, Barbagallo e basta. E siamo uniti. E qui hai visto? Messaggio recapitato. Ma è una cosa che abbiamo Montalto e Porto, un attimo, dobbiamo andare in pubblicità, insomma. Anche Barbagallo è più per De Luca, non ti preoccupare. Benissimo, pubblicità. Rientriamo, questa la dico, fuori onda la dico, i complimenti da parte di Pierpaolo Montalto, diciamo anche personali, insomma, a Marco Falcone per la sua onestà intellettuale. Per la Sicilia di un governo di qualità è un possiamo dirlo che in cambio di Pellegrino che è uscito da Forza Italia voleva entrare per Paolo Montalto in Forza Italia. Ma no, guardate che avere la possibilità di fare un dialogo con gli avversari, avere la possibilità di discutere di pluralista, come diceva. Avere la possibilità di discutere Falcone ti ha proposto, dillo che ti ha proposto l'assessore alla sanità alla regione. Mica vende voti, dove siamo? No, però dico, ha riconosciuto con questa intellettuale un dato importante per tutti quanti, ovvero che c'è un governo con dei problemi serissimi. Non c'è l'agenda politica in Sicilia in questo momento. Allora, un attimo, Antonio. L'iniziativa dell'opposizione che calendarizza una serie di atti parlamentari importanti per cambiare le cose, non c'è da parte della maggioranza la capacità di sbloccare l'enormità di disegni di legge che sono posteggiati nella Commissione anche da 3 anni. C'è una paralisi totale legislativa e politica. Allora, io volevo un attimo chiudere questa parentesi, ne volevo aprire un'altra perché diciamo, questa settimana c'è stato un caso che è partito da Catania, lo sgombero di una palestra, una storica palestra diventata poi nel tempo centro sociale, proprio nel centro storico di Catania e diciamo, con un atto di forza evidentemente il sindaco di Catania, Enrico Trantino, ha sgombrato la palestra Lupo. Voi ovviamente conoscete di che cosa stiamo parlando, Alessandro Porta era assessore, diciamo, quando era assessore comunale, insomma, conosceva bene anche il tema della palestra Lupo, lo stesso Pierpaolo Montalto e Marco Falcone.
Allora, guardate cosa è successo in questo servizio di Simona Mazzone, poi ne vorrei parlare anche con voi, non tanto del caso specifico della palestra Lupo, ma il caso che è stato sollevato su questa palestra Lupo è il tema degli spazi di aggregazione, degli spazi sociali dedicati ai giovani e di quanto questi spazi, in questo caso un centro sociale, ha coperto certe mancanze del welfare, diciamo, di una città. Questo è il servizio di Simona Mazzone. Nessuno pensava che sarebbe mai accaduto veramente, come quei pezzi di storia della città che, anche se abbandonati e inutilizzati, sono sempre lì. E invece il giorno dello sgombero per la demolizione è arrivato. Siamo in piazza Pietro Lupo, nel cuore del centro storico catanese. Qui vicino c'è la Questura, il Teatro Massimo Bellini, il Convitto Cutelli, via Vittorio Emanuele. Questa struttura, conosciuta come Palestra Lupo, da tempo era occupata senza autorizzazioni da gruppi di persone che la utilizzavano come luogo di ritrovo, un centro sociale, insomma, frequentato dai cosiddetti anarchici. Ne sono nate proteste, eppure una manifestazione con cartelli e striscioni a suon di Lupo resiste, ma l'area è di proprietà del comune che dopo anni di abbandono ha voluto riprenderla. Un gruppo di attivisti ha fatto ingresso a Palazzo degli Elefanti durante una seduta di consiglio comunale per leggere un documento al sindaco. Ne sono nate tensioni e la seduta è stata chiusa. Concluso lo sgombero, intanto l'area è stata ripulita da una montagna di rifiuti in una giornata di pioggia, coi manifestanti stretti tra loro e i poliziotti in posizione antisommossa. Ogni catanese di una certa età conosce la Palestra Lupo perché è lì da sempre. La sua storia inizia negli anni 60. Nata come un terminal bus, non è mai stata utilizzata con tale funzione, essendo stata riconvertita in palestra di scherma e poi abbandonata al degrado. Dal 2012 era stata ripresa come spazio sociale autogestito e trasformato nel Laboratorio Urbano Popolare, acronimo di Lupo. L'intervento di questi giorni non punta soltanto alla demolizione della struttura, infatti esiste un progetto di riqualificazione degli spazi pubblici in superficie per le piazze Lupo e Majorana, con sistemazione del verde, adeguamento della viabilità esistente e con l'aggiunta di posti auto e moto. Nell'area verde verranno posizionate anche attrezzature per lo sport e arredi urbani con una parte resa pedonale. Inoltre verrà installato un presidio culturale, cioè un infopoint con una serie di servizi. Rendere migliore una città si può anche attraverso interventi di riqualificazione come questo. Non è preferibile un luogo libero a disposizione di tutti e non di un solo gruppo ghettizzato di persone? Allora, questa è l'operazione di sgombero, avete visto anche i cosiddetti rendering su come diventerà questa piazza. Io devo dire, da cronista, e lo racconto, tempo fa mi occupai di andare a vedere cosa c'era dentro questa Palestra Lupo. Erano altri tempi, stiamo parlando almeno di una decina di anni fa. In effetti non era questo che abbiamo visto, era, diciamo, un posto dove volontari facevano da doposcuola, aggiustavano le biciclette ai bambini del quartiere che se no non avrebbero potuto permettersi di aggiustare le biciclette, facevano arte anche, diciamo, con come si chiama, la street art, insomma questa storia qua. Dentro non era in questo modo qua. Certo è che fanno specie, e lo dico a Montalto perché sicuramente difenderà questa espressione diciamo, di aggregazione popolare. Non è tollerabile leggere quelle scritte contro la polizia, contro l'amministrazione, contro i sindaci, insomma danno un po' il tenore di quello diciamo, che è un aspetto della violenza anche verbale nei confronti delle istituzioni. Montalto. Ma guardi, io sinceramente rimango stupisco un attimo da una cosa. Io alla Palestra Lupo ci sono entrato. Io queste scritte non le avevo notate. Perché le hanno fatte adesso? No, però io sto dicendo una cosa. Vabbè. Non le avevo notate, magari non sono sfuggite a me, perché non dico che non c'erano. E non c'era quello stato di abbandono e degrado che viene descritto nel servizio. Così come questo posto non è stato occupato, questo posto è stato ripreso da vari gruppi, ultimo è stato il collettivo anarchico che organizzava le attività all'interno, organizzava le attività all'interno della Lupo e anche attività politiche,
E quindi innanzitutto vi dico, io quelle scritte, quindi non le ho neanche poi riviste, se ho visto No, qualcosa. attento perché hai il naso che ti sta allungando, per favore. Dai, è assurdo che non hai visto le scritte, cioè c'è una situazione veramente assurda, dai, ti prego. Forse non siamo capiti. Io non c'ho nessuna... Allora, ascolta, io me la faccio con i... Sai quando ti rispetto, dico, ma ti prego... Allora, lì c'era una situazione, io ho fatto l'assessore, ti posso garantire che c'era una situazione veramente assurda, ecco, inavvicinabile. torno indietro, No, ti prego, chiarisco ad Alessandro là c'erano Pozzo. cittadini. Il fatto che io non le abbia viste Ma non non puoi vuol averle dire viste. che non c'erano, Non sei mai e non entrato, vuol dire allora. che Non sei mai sono entrato, non sei mai non vuol dire che Allora io... ci sei andato forse Vabbè, 20 anni però fa. così, posso fate completi. puoi dire cose- dai, Completi montati. Stavo dicendo che io non le ho notate, come sicuramente non c'era la condizione del degrado, perché là dentro c'era molto altro. Perché vedete, la descrizione che si fa di quel posto come un posto ghettizzato è una descrizione falsa, secondo me. Perché vi faccio un esempio: quando mi è stato posto il tema della Lupo, le prime persone a cui ho pensato sono le tante ragazze e ragazzi giovani di questa città, che per fare un concerto, per esprimersi musicalmente, per frequentare luoghi che non sono uniformati al profitto, al capitalismo, al consumismo, andava alla Lupo. Ragazze e ragazzi, per benissimo, gente e quel posto rispondeva ad un bisogno che in questa città esiste e c'è, che è innanzitutto di avere un luogo di aggregazione e di cultura non conforme, si chiama centro sociale. non conforme rispetto ad un sistema che, piaccia o non piaccia a gente come quelli della Lupo, fa schifo. Che poi ci sia un racconto esteriore di questo fagli schifo un sistema, io su tante cose per le quali fa schifo il sistema do ragione agli antagonisti, ai centri sociali, e mi rivendico la mia storia di difesa degli spazi sociali in questa città, innanzitutto dal CPO Esperia, innanzitutto, quindi me lo rivendico la mia storia con orgoglio. In questo quadro è chiaro che la politica giovanile, soprattutto quella più radicale e antagonista, abbia forme molto dure, e non escludo che ci sono state forme molto dure di contestazione, perché conosco quei movimenti e quant'altro. Però io ve la posso dire una cosa, dietro quelle forme di antagonismo però c'è anche il rifiuto della guerra, c'è il rifiuto della mafia, però mi devi fare finire. No, io faccio finire, c'è il rifiuto della mafia, io non sto C'è il sbagliando. rifiuto della giustizia, della polizia, del riconoscimento dell'ordine pubblico. Ci sono tante riconoscimenti, per carità. Dico, ma elencali tutte lì, però. Vi sto dicendo, stiamo parlando di un movimento anarchico, ma vuoi che riconosca? Chi è che è a favore della guerra? Siamo a favore della guerra, che noi siamo per l'ordine pubblico. Meloni a favore della guerra perché sta con Trump e Netanyahu, ma finitela, però mi deve fare finire perché Ma tant'è vero che abbiamo bloccato anche ieri. Però il ragionamento facciamolo più breve, perché sennò... Non dire le bugie, ti prego. Sì, va bene. Ti conosco. La Meloni non è per la guerra, Finiamo il ragionamento. Ti sei trasformato. Finiamo il ragionamento sulla Lupo. Stavo dicendo che la Lupo è stato molto altro, la Lupo è stata molto alto rispetto a quello che è stato descritto nel servizio. Rivendico tutta la mia storia in difesa degli spazi sociali e dico che da quel tipo di antagonismo nascono, secondo me, soprattutto principi sani per questa città. Io mi chiedo perché non si ma te la posso fare una domanda io? Ma tu ci abiteresti in quella piazza? Ma se tu avessi un appartamento in quella piazza ragazzi, voi avete lasciato nel degrado San Cristoforo, Librino, avete lasciato nel degrado San Cristoforo, Librino, San Giovanni Palermo, e mi parli a me della Lupo. Avete condannato la città al degrado, è andata a ispezionare la violenza nazista di Casa Pound, di tutti i neofascisti che proteggete anche in questa città, dell'attualità, anche in questa città. Il teatro neofascisti l'avete in questa città, occupatori centri sociali, non vi sentite più, ho staccato i microfoni, omofobi, razzisti, la polizia, poi questi avete. Noi abbiamo i centri sociali e mi rivendico, voi avete i neonazisti, neofascisti, razzisti. Li costruiamo i centri sociali, ma in posti diversi. Io sono a favore, possiamo anche farli, ma facciamoli in posti diversi. Voi non mi potete difendere. Non state facendo un buon servizio. I fascisti, i non camerati, state facendo... quelli che Nicola Fratoianni non ha fatto entrare alla Camera. E allora
parliamo di Stalin. Ti prego. Ora io sapevo che parliamo della politica attuale. Ma poi io non ho capito ancora tu a chi appartieni. Che modo è di parlare? No, Coalizione. Allora, coalizione. Allora, io sapevo che toccando queste corde Montalto si sarebbe... Ma non è no, il tema però è una... deve essere fatta la montata contro la montata contro dei ragazzi, no, non ci sto. Però Montalto raccontate le cose. Però Montalto. Però le sbastiche di Casa Pound accanto alla Meloni e quello della Meloni con la vestito SS, dai. Tu stai in un partito con quelli che stiamo parlando di Piazza Lupo, lo stiamo parlando di Palermo. Una domanda. Allora, la domanda che faccio a Pierpaolo Montalto è questo, conoscendo anche la storia di questa palestra. A un certo punto è diventata intollerabile anche per l'amministrazione la gestione anche, come dire, pacifica, perché ci sono a volte, qui lo dico, c'è Porto che ha fatto l'assessore, magari ogni tanto l'amministrazione, perché vedeva che quella situazione, quel contesto non dava, come dire, disturbo, forse una parola impropria, ma comunque non si era incancrenita una situazione all'interno di questa palestra. Quello che abbiamo visto è veramente... Luca, cosa avete visto? Ma quella immagine... Ma quale immagine avete visto? Mi posso dire Hanno smantellato tutto per i soldi del PNRR, perché c'era una scadenza legata all'appalto con la ditta. Però Luca, non può parlare sempre lui. Dai, ti prego, ma posso farti una domanda? Non parlate via. Ma posso fare una domanda io? Ma ti posso fare una domanda? Posso fare una domanda, visto che tu sei stato anche rappresentante, so che sei stato anche avvocato. Ma doveva restare, secondo lei? Perché non c'è mai stato, e ti posso garantire che qualche tentativo c'è stato, prima con Pogliese e poi con Trantino, perché io ho fatto l'assessore alla Polizia Municipale, di dialogo con queste persone per cercare, come dire, di non ci hanno mai permesso di dialogare. Perché sono antagonisti e con voi non ci parlano. Certe volte mi passa anche un piacere. Non ci parlano, in una struttura del comune non ci parlano con noi. Ci sono stati deputati regionali, ci sono stati scherzando. Ora puoi difendere fammi rispondere. Una struttura ci sono stati deputati regionali di Fratelli d'Italia. Stiamo scherzando, non ci parlo, tu lo giustifichi questa cosa. Col braccio teso dopo lo sgombero. Di Piazza Lupo. Ma non cambiare avete avuto un movimento di squadristi. Ma stiamo parlando di Piazza Lupo. Non c'è mai la possibilità di poter sedersi a un tavolo per dire tendete dignitoso l'aria attorno. Là ci sono persone che ci abitano. Porto, per favore. Bambini. Ma tu hai visto un'aria indignitosa? Ma di che state parlando? Ma come no? Anche appese. Allora, Porto e Montalto, che caspita? C'era uno striscione contro il genocidio. C'era uno striscione contro c'erano il vestiti genocidio. appesi, sporcizia, pulizia, Montalto, ma la domanda che ho fatto io è questa. Cioè, questa è evidentemente un luogo che era fuori legge in tutti i sensi, perché era lasciato nel degrado, occupato eccetera. Dico, da qui anche però il governo regionale è fuori legge. Da qui però a non poter ragionare sugli spazi di aggregazione sociale, questo è un altro tema. Allora io quello che sto dicendo però è un'altra cosa. Io sto provando a rappresentare un dato che è oggettivo, culturalmente, socialmente, storicamente. C'è un mondo che secondo me ha prodotto tante cose positive, che non si riconosce in questo sistema in modo radicale. Quindi non pensate mai che uno della Lupo, di un centro sociale, se ne vada a trattare con l'istituzione di turno, perché rifiuta quel sistema. Ma non è, però devo parlare. Non funziona così però. Perché rifiuta quel sistema, ma lo rifiuta quel... Guardate, posso dire una cosa, l'Esperia, che non trattava con nessuno perché era molto rigido, rappresentava l'unico presidio di civiltà e di socialità in un quartiere in cui gli amici tuoi si andavano solo per comprarsi i voti, e perché lo so, era lo corso, e ci abitavo, io ci abitavo, gli amici tuoi che si andavano a comprare i voti, se erano così onesti perché non li denunciavano? Mi ricordo. Ma se erano così onesti come dici tu, e contro il sistema, non andate a parlare di cose di sentire dire, dai. Ci piacevano i soldi. Perché vedi, caro mio, spesso e volentieri. Quindi non erano così asociali, non erano così lontani, quindi non erano così lontani dal mondo che avete creato. Come ci conviene, quindi i soldini piacevano, quindi quindi stavo dicendo. Ma ti rendi conto cosa stai dicendo? Fallo finire. È una gravità assoluta. Perché si prendevano i soldi e non riconoscono il sistema. Quindi riconoscono solo la moneta, il dollaro, l'euro. Che in un quartiere dove lo Stato non è... Montalto, ma hai detto una cosa di una gravità assoluta. Facciamo finire. Dico tutto quello che dico. In un quartiere dove lo Stato non esisteva, l'antico Corso, dove intere generazioni di bambini venivano condannati a non avere un futuro. L'Esperia, un centro sociale occupato, uno tra i più radicali, aveva rappresentato una forma di civiltà, e io conosco ragazzi che facendo il doposcuola all'Esperia
facendo il doposcuola in quel quartiere popolare, un centro sociale dove a stento entrava la birra, facendo quel doposcuola là, hanno avuto la possibilità di guardare un orizzonte diverso e ora li incontriamo da lavoratori e lavoratrici, da gente che si è aperti i locali. Ed è un orgoglio, io sono, lo sapete tutti, ho una compagna che è stata una storica occupante di quel centro sociale. Io mi commuovo quando vedo mia moglie che ora è un'insegnante, incontrare quei ragazzi a cui facevo il doposcuola e vedere come siano realizzati. Paolo, ma il centro sociale è un'altra cosa. Il rispetto che va portato per quell'esperienza non può travolgere il tutto. Quello che invece è stato raccontato di Ma allora che è successo alla Lupo? Ma Montalto, piano, Porto, se no non c'erano ragioni. Ma lui sta offendendo anche quelli che fanno veramente, che sono nei centri sociali. Non addosso, ma fallo finire il ragionamento, perché se no non ci capiamo. Insomma, da troppo tempo. Il ragionamento. Stesso da che punto di vista, mi scusi, non ho capito. Che è successo alla Lupo? Perché è stata smantellata se funzionava come diceva? Allora, la Lupo, se non sbaglio, e per questo dovremmo poi chiedere anche all'amministrazione, la Lupo era oggetto di un intervento con fonti del PNRR per creare quelle cose. E c'è una ditta appaltatrice che doveva realizzare i lavori e doveva iniziare se non aveva la penale. Per questo è stato smantellato. Si sta parlando del nulla. Le bugie di questa città devono finire. Perché l'ha negato, l'ha detto, non c'era nessun problema né di ordine pubblico la verità è, né di degrado. Ma lo stiamo dicendo, mica l'abbiamo negato questa cosa. Finire, è la verità. Non c'era né un problema di poco che facciamo non c'era un problema né di ordine pubblico, né di degrado, né di problema col quartiere. C'era l'esigenza dell'amministrazione di smantellare tutto e di realizzare quell'opera. Ma dovevi farlo? Se ne parla da anni. Fate finire, però non si può. Veramente non si può, faccio fatica io. Ma veramente, ma fallo finire le cose come sono. Non c'è andare addosso. È stato smantellato, sto bene. È stato smantellato, sto bene. Però questa cosa che è successa con un attacco ai ragazzi in quanto tali e con un attacco al metodo di aggregazione dei centri sociali. Quindi voi rivendicate questo, cioè questa è la modalità, diciamo. Io rivendico non solo il diritto, ma anche la storia di una cultura e di una forma di aggregazione e anche di contestazione politica radicale, antagonista e non conforme a questo sistema, perché io con quella generazione e con quel mondo ci ho fatto Genova. Ho visto gente che sono diventati grandi assessori, ho fatto straordinarie esperienze non solo di lotta politica. Vedete, quando noi contestavamo Forza Nuova che era appena nata, eravamo solo noi, poi gli altri sono arrivati dopo. Una cosa me la deve fare io mi rivendico quella storia e dico che raccontare in quel modo la Lupo è sbagliato. Nel rispetto dell'informazione, scusami, sono anni, prima con Pogliese e poi con Trentino, si è cercato di dialogare con questi signori, perché c'era... Pogliese ci ha fatto caricare, faccia finire. Scusami, perché si è spiegato che c'era questo intervento. Spiegato che c'era un intervento da fare su Piazza Lupo, perché prima c'era il discorso del parcheggio, poi c'è questo intervento del PNRR, quindi c'era un'opera pubblica di bene comune della città, non era una questione di capriccio. Non c'è stata mai la possibilità di poter dialogare con queste persone, perché come ha detto lui non riconoscono le istituzioni, non riconoscono le forze dell'ordine, non riconoscono la società, perché per loro il mondo è per i fatti loro il mondo era Piazza Lupo, questa è la verità. Ma non è così. Per loro un mondo è dove c'è un genocidio che tu non te ne sei accorto. Vivono nel mondo molto più di te. Va bene, buono. Te lo posso garantire. Lo striscione era contro un genocidio mentre massacravano erano vestiti da appesi, cose. Era contro un genocidio mentre massacravano i bambini. Abbiamo finito. Abbiamo finito. Allora. Un attimo Antonio, perché siamo veramente ormai anche fuori. Questa cosa dell'appalto di Petrolupo però merita almeno un'annotazione, almeno sull'imprenditore, cioè l'imprenditore di centrodestra che ha finanziato la campagna elettorale dell'ex commissario del rischio idrogeologico Maurizio Croce, anche lui ha patteggiato 3 anni, in ballo c'erano i fondi del rischio idrogeologico, gli stessi che non sono arrivati a Niscemi dove c'è stata una frana. E oggi questo imprenditore si è aggiudicato questo appalto e buono, quant'altro? Dove siamo? Se questi soldi non vengono spesi devono tornare indietro. E quindi dove vanno questi soldi? Allora, fatemi chiudere con Falcone, poi abbiamo le vignette di Totò. Allora, Falcone, insomma, questo è un tema, diciamo, mancano. E basta però, insomma, è che insomma di sono, ma anche un po' di rispetto nei confronti dei telespettatori, della trasmissione, degli altri ospiti. Il tema è che quando si vive in un consorzio civile con delle regole, le regole si rispettano. C'è un bene comune che è la cosa pubblica che deve essere sempre garantito. L'amministrazione è intervenuta, deve fare dei lavori di adeguamento, di ristrutturazione ed è giusto che li faccia. Poi
un bene, quando viene assegnato a titolo gratuito o a titolo oneroso, viene assegnato con determinate procedure. Se nel passato queste procedure non erano, diciamo, necessarie, oggi sono necessarie. Quindi il rispetto che certa sinistra chiede di principi di legalità, di trasparenza, è giusto che vengano sempre applicati. Noi diciamo soltanto questo. Allora, vediamo le vignette di Totò e poi ci salutiamo. Abbiamo qualche vignetta, oggi Totò non è con noi, le vediamo qui, eccoli qui, quella Meloni che parla con Donald Trump, questa è l'eliminazione dal mondiale, è diventata una vignetta di Totò. Allora, Donald Trump che attacca, no, rimettetela indietro, lo leggiamo un attimo. Donald Trump che dice, guarda, siamo stati eliminati con la Bosnia, che faccio? Rada al suolo la Bosnia, così rientrate ai mondiali. Giorgio Meloni ovviamente impallidisce. Va. Passiamo alla prossima vignetta, eccola qua. Allora, ecco la grande crisi del gas e del petrolio, le pompe funebri. Su questa Totò ci gioca sempre, su queste pompe funebri, insomma la parola pompe gli piace. Su questa, esatto, ci gioca sempre. Andiamo avanti, le pompe funebri. Eccola qua, qui siamo a Pasqua, troppe guerre, quest'anno non c'è posto per il Calvario, quindi tutto esaurito, troppe guerre, troppi morti, e qui Totò è stato abbastanza caustico. Opla, resuscitato. Però che ASL, anche questo insomma funziona questa ASL. Non ne abbiamo più, credo, vediamo se ce n'è un'altra. No, non ne abbiamo più. Vabbè. Allora ringrazio Totò ovviamente, che ritornerà ovviamente la prossima settimana con noi, ha messo la sua firma anche su questa puntata. Ringrazio Marco Falcone, europarlamentare di Forza Italia, ringrazio Alessandro Porto, deputato regionale di Fratelli d'Italia, ringrazio Pierpaolo Montalto, segretario regionale di Sinistra Italiana, grazie anche al nostro Antonio Comoresco. A tutte e auguri, buona Pasqua, buona Pasqua a tutti. Fate anche a Montalto. Anche a Montalto. Auguri a tutti i nostri telespettatori, noi torniamo la prossima settimana, stesso orario, stesso posto, il punto.